E' il mio farsi per me, lo so, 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 so... Cosa disco che mi ha lanciato e che mi ha permesso il mio iniziere la mia carriera come cantante, per voi, sex, so, sexy. E' il disco più sexy della scuola della Denti italiana. Nei mani! E se mi piace il senso fa più grande urla! Wow! Ah! Esattete i cittadini! Aspetta che tu sceglie le mani! Appeteli a tempo! Fantasia! Energia! Ah! Ah! Energia! Ah! Ah! Fantasia! Energia! It's exo-xu-xu-xu! Pervertido! Acredido! Yes, sex, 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 sex! Fantasia! Energia! It's exo-xu-xu-xu! Pervertido! a credito estresa, estresa estresa, estresa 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 la persecuzione maniaca del sexo se vuelve estresa caliente quieres venir conmigo quiero mostrarte con nuestra emoción amor ah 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 constancia energia sexo sexo pervertido atrevido sexo sexo fantasía energia sexo sexo pervertido atrevido sexo sexo as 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 su as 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.